Una giovanissima stella sarda ha appena conquistato l'Inghilterra, trionfando in una delle competizioni di danza più selettive al mondo. Ma come ha fatto una bambina di quarto a sbaragliare la concorrenza internazionale? Io sono Matteo e ti ringrazio per essere qui sull'Isola Informa. Questa volta vogliamo in Inghilterra per scoprire come una giovanissima stella sarda ha letteralmente incantato il mondo della danza. Resta con me per vedere come il talento della nostra isola sta conquistando le vette internazionali. Parliamo di Sofia Pilacampo, che agli UK International Championships ha conquistato il primo posto nella categoria dei 4 balli. Un successo clamoroso, arrivato proprio in Inghilterra, dove Sofia ha sfidato atleti arrivati da ogni angolo del pianeta. Dietro questa medaglia d'oro non c'è solo talento, ma un percorso fatto di allenamenti quotidiani e sacrifici incredibili per la sua età. Sofia Serena Quartu alla Twins Dance Studio, guidata dalle maestre Anna e Silvia Scintu. Ma non è stata l'unica sarda a brillare. Anche la piccola Rebecca Loy, di soli 7 anni, ha sorpreso tutti raggiungendo la semifinale al suo debutto internazionale. Eleganza, musicalità, precisione millimetrica. Vedere queste giovanissime atlete di Quartu portare il nome della Sardegna così in alto fa riflettere. Spesso pensiamo che per vincere servano grandi palcoscenici, ma il vero talento nasce dal lavoro silenzioso nelle nostre palestre locali. Questa non è solo una cronaca sportiva, è la dimostrazione che l'impegno costante e l'amore per ciò che si fa possono davvero trasformare i sogni in realtà, proprio qui, a 2 passi da casa nostra. Sofia e Rebecca tornano nell'Interland di Cagliari con la consapevolezza di essere tra le migliori al mondo. E tu? Conoscevi già la scuola Twins Dance Studio di Quartu? Grazie per avermi fatto compagnia da questo racconto di sport e passione. È sempre un piacere condividere con te le vittorie che portano la Sardegna sul gradino più alto del podio. Ti auguro di passare una bella giornata e ci vediamo per il prossimo Fatto di Cronaca. Ciao!